Suonanà, poeti e musicisti in 60 secondi. Guglielmo Cotrou, Parigi, 10 agosto 1797, Napoli, 31 ottobre 1847. Il padre, Giuseppe, nobile francese, fu letterato e musicista e coprì alte cariche politiche a Parigi e a Napoli. Guglielmo fu condotto a Napoli a pochi anni e qui compì gli studi letterari nell'Accademia di Marina e quelli musicali nel Regio Collegio. Dedicatosi poi alla canzone napoletana, molte ne raccolse sulla bocca del popolo tra il 1825 ed il 1845, recuperando un grande patrimonio culturale. Diventano i capostipiti dei canzonieri napoletani. Tra i suoi successi, Fanesta Vascia, Serenata di Pulcinella, Fanesta Caluciva, L'Omilo Mozzecato. Per saperne di più, leggete, ricercate, ascoltate. State buono!